Pari il culo arriva dritto Anche il fatto del non rinculare Quindi non rincula anche A testa di rinculo Io lo usavo con red dot Con solo zero Ma ci ho messo il VLK che è ancora meglio Il far col mirino Quello lì tipo che utilizza Recrent che ne dite? E' forte ma io non sono un fan Del far così Ok col mirino E' forte Quel calcio però è sgravo Quello lì che lo fa muovere in quel modo Quando spari E' il secondo il sas Mi hanno flashato Pusha Non c'è Non c'è Garage Vieni Voglio questo SPR Qualcuno riesce a capire che cazzo c'ha Mi trovo benissimo E' una bomba Boh Vado a riprendere la macchina sopra io Fili Indico una stazione d'acquisto Cazzo Ultimo nemico rimatto Gigi OOOOH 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 Ultimo uomo per la squadra alleata Cazzo si è sdraiato Sono bravo Ho fatto un bel pic Bravissimo mamma mia che kill che ha fatto questo Più no Mi stai frullando Mi stai frullando Un altro player zii a destra ero dietro di te Sì a tre Ce ne aveva uno a destra No dietro mi hai sparato nella schiena Quando hai visto il player davanti si No ho sparato al tuo lato sinistro Mi hai sparato mi hai sparato Mi hai colpito da dietro Ho desiccato server zii Perché io non sono sicuro al 100% che non ti ho colpito Mi hai sparato da dietro Ok Mi hai detto una cazzata Mi ricorrere e saltare Un fu due piatta Hai missato il salto Ma non ce la facevo lo stesso Non lo so Dici che è così che si fa Io che cazzo ne so Sicuramente non così Raga ma la faccia su ali Faccio tutti in un colpo solo Allora Beh mi senti Beh ti amo Ma Preparatemi per bene Presto Non ho capito Non so che cazzo è successo Ips Grazie mille Gessacca per i bits Denzel 888 per i 3 mesi Sellele di Wolf Laura per i 2 mesi Bordo 946 per i 6 mesi Ma che culo c'hai tu? Sfondalo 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 Dai una botta per sicurezza Quindi non mi indietro magari Io me ne vado Io me ne vado Io me ne vado Spero di tornare che tu abbia finito Dati prego Dati prego Non mi puoi lasciare Ma te ne vai proprio da casa Ma ti sei messo sul divano Sì E che devi sfondare quella sedia? Cosa stai facendo? Se ne è andato Non ti alzare per nessun motivo Non riesco a toglierlo Mi devo alzare Hanno tirato una cipolla Vaffanculo toglieti dalle palle No ma non mi ha fatto ridi Ma dove cazzo stanno? Ah merda ho capito Bomba individuata Rono Ora Cominciamo a gonfiare tutti di botte Mi hai sputato Non mi interessa Non lo so Io seguo Bobo Grazie Fast TV Bentornato Stellone Grazie Sarei 944 Per vento un mese Filtrate Speri 9 mesi Sì Allora Dovrei aver fixato Ehm Qualcuno ha Un qualcuno Funziona Non mi si alza Non si alza Avaccio L'abbiamo shottato C'è lo yogurt Dopo quando giochi tu Io mi prendo yogurt Olle Come nuovi Come nuovi